E' al volum pastoam, si put in cielo e terra, ane' nostro cuoceri ad un daro di soli, che dividerò vis de vita nostra, si putem nostri vittimus, e vittonibus nostri, e dividerò sin ducas in pentasione, e libera nos amaro. Ave Maria, grazia, plena, allumio stecum, benedicta, pur pur purierimus, e benedictus purtis, fei Christus, iessus. Ave Maria, amate dei, ora pro nobis tecatoibus, non che di nova mortis nostre ammettis, come il nostro, sei dei cieli, se non si sta inizionando il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, con il cielo e così terra. Grazie a tutti.